E' chiamata la lobby, ai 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 Ma porco Ma si, allora vi farò l'alternativo Va bene Lo scrive in minuscolo E' porco, scrivo No, ho messo la E prima della Ma, Flacco Li facciola in chi ha In chi ha? In chi ha? In chi ha Ti ammazzo il cane No, perché ha visto detto L è morto Mamma mia Ma quanto su è che l'asterisco su questo gioco? E tu vuole l'occupato? Costantemente su occupato Chiamo Flavio e si è occupato Vicino alla come n'è Costantemente Affanculo Che è inizio invisibile, va bene? Bra Ehi, c'è pronto Flavio? Iniziano bene, diciamo bene la partita Ma andiamo a freare la resa Devo imparare la resa Signori, ma ci fai capricci Oppure Flavio è un delfino verde Che raccoglie tumori da un anno Allora, cosa cazzo devo fare? Allora Ehi, ci stiamo Eccolo Flavio Mettiti ranger, non romperli Se clicchi sul tuo personaggio e gli cambi colori Andiamo a morire Ehi, ci smeggiamo in giro Aspettate un secondo Io non capisco più l'aiuto No, no, scusate un secondo Mi sono già dimenticato i tasti Ai, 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 ai Ai, ai, ai Fammi fare qualcosa Ehi, ai, ai No, sono io, Orlando Non vale Amemi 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 Io ho detto Amemi Nessun è Amemi Io ho detto Amemi Allora Facciamo una Claymore Ehi, ai, ai, ai Vai a uccidere le cose Ci pensi io a prendere le cose Che palle Che palle Il mio pc che sta cominciando a fumare Non sembro tipo un vecchietto che non so dove andare Tipo un vecchietto cieco col bastone che è vicino Ai, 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 ai Falvio, Falvio, you is very... Flavio, vai sopra gli spuntoni No, fermi, fermi, fermi Flavio, stay true Ok, se io muoio adesso vi stupro tutto No, fermi, Dio Che pezzo di merda No, è bastardi Rubio, Rafa, Rubio Che è stato Flavio quel che dico Simo, guarda che mi ha le vite limitate, no? Per dire Ma, no, va Eh, non c'è anche Paco, mi fermo No, sono qua Eh, no, va Flavio, no Stavo per essere risquittato la vita Sta fermo, sta fermo Mi vorrei risquittarsi la vita visto che sono l'ospedale No, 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 no Porca Io non ho fatto niente Fate di merda No, Paco Ma perché l'hai fatto? Non ti l'ho fatto a qualsiasi momento No, non l'hai fatto a porca Stavo solo passando soltanto per un pulsante a casa Dove vai, Paco? Dove vai? Signori dove siete? Ma non si può correre in sto gioco Stai già corriendo Stai già corriendo Stai già corriendo La velocità di qualsiasi del gioco Eh, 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 eh Che è che sta morendo lì, ha avvelenato Io Nice damage, bene ho appena vinto il gioco Ciao